ecco qua. Sono arrivato da Livio Scatolini, eccolo qua. Come vuoi che ti chiami Livio? Livio è il mago? È il mago della Bassa Trevigiana. È il mago della Bassa. E ora Livio. Allora io ho il radicio autoctono. Cioè qua del posto? Del posto. Della provincia del Treviso. Di tutta la zona del Treviso. Sì. Autotono ancora prima della Repubblica Marinara. Proprio quando che è nato il radicchio. Sì. Il radicio nominato. E qua proprio a casa tua siamo a che paese sei? Qui siamo a Dosson di Cagliari. Io sono qua perché ho un appuntamento, qua vedo scritto appuntamento con Livio Ermago, mercoledì 23 alle ore 10:31 nel campo. Qua c'è scritto nel campo, quindi andiamo nel campo. Subito, c'è scritto nel campo. Sera tutto. Andiamo. Tutto tuo qua Livio? Sì, aspetta, guarda qua c'è già del radicio qua. Ecco qua. Che radicio sei questo? Trevigiano del mio. Cioè questo qua è come lo raccogli dall'orto, questo, così, come viene fuori dall'orto. Sì. Allora, qua stiamo andando verso il campo. Ecco qua. Ma questo lo usi anche per scolpire? Questa qui è Livio? una sgorbia da scultura, perché il taglio dobbiamo farlo molto particolare. Perché Livio tu sei anche scultore, no? Sì, sì. Ma ti conoscono di più come scultore, come mago o come coltivatore del radicio? Ho un po' tutto. Un po' tutto. Ecco, questa qui è una lecornia. Dove sei? Questa qua. Questa qua? O No, questa? Questa qui è una pianta medicinale, è ortica bianca. Questa? Questa qui. Ortica bianca. E questo qui è il verdolino. E cos'è il verdolino, Livio? Sarebbe cumulo. Poi? E questo qui c'è il sedano selvatico, proprio prendere il fogliolino e strofinare sulle mani. Sediamo, sedano. Senti che profumo. Sì, che buono. Sembra sedano proprio. È proprio sedano selvatico. Allora viene fuori ortica bianca, Sì. verdolino e sedano selvatico e si mangia insalata. E adesso Andiamo nella mia dimora un po' particolare. nel campo del radicio. Com'è la temperatura per il radicio? Questo freschetto di dicembre, com'è Livio? Va bene anche perché quello che ho io, questo qua, non teme il ghiaccio. Sì. Anche se c'è 30 cm di neve sopra, puoi levarlo via. Ecco qua, Dove sei? guarda qua. Che bello questo. Questo qua è un radicchio antico che si trovava in mezzo ai campi di erba medica. Questo qua. Questo. Radicchio antico. Allora se guardi questo, Sì. guardi questo. Che è simile a questo? E non è compagno, quello lì è verde. Sì. E c'ha le foglie rigate. Sì, invece Questo questo? qui è tutto sfumato come che sia ubriaco di vino. E invece questo? Questa qui, vedi, è come una stella di Natale. Se guardi bene, sì. guarda se che non è bello. una stella di Natale. Guarda che bella. Cioè. Vedi, questo verde, l'esterno verde e l'interno rosso. Sì, guarda lì. Anche questo è radicio del Treviso. Radicchio vecchio, antico di una volta. Perché vedi già qua abbiamo 1, 2, 3, 4, 5 qualità. Già solo qua. 5 qualità. 1, 2, la stella, 3, 4 e 5. Già qua sono 5 in un metro e mezzo di terra. E questa qui è un'altra qualità ancora, che c'ha il cuore verde, vedi che c'ha il cuore verde. Cuore verde, sì. E il fondale è rosso. Questo qui è un'altra qualità ancora, guarda, tutto rosso. Tutto rosso, anche questa è una specie di stellina. Sì. E questa qui, vedi, è un'altra qualità ancora. Questo qui non somiglia a quello. Sì. Beh. Te ne sei accorto? Ma stanno volentieri insieme tutte queste varietà del radicio? Sì. Sì. Ma neanche non bastardano la loro qualità. Quella che ha un colore resta più o meno quella. Sì. E se guardi bene, Sì. vedi questo qui. Cosa sei questo? Questo qui non è compagno di quello di là. Non è compagno, un altro ancora. Né di là, né di qua, né di qua. Se tu osservi bene, non ce n'è uno di compagno. Sì. E guarda questo qua, qua. È sempre la lancia, ma in rotondità. Questa ha la foglia ancora più larga, questa. Sì, vedi. Attenzione che sei i bissi qua che mangia, Perché io faccio tutto quanto in biodinamica qua. Cioè vuol dire che non ci metti neanche un grammo di schifezza, di roba chimica? No. Solo roba naturale, guarda. Naturale. Guarda le talpe che ho io qua nel campo. Ti Sì, farò vedere là. di là, talpe Sì, che ho sì. dappertutto. Però le talpe cosa... Guai che io massa una talpa. Perché servono le talpe, no? Sì. A che servono? Se tu vuoi vedere Sì. se il terreno è in regola, che non ha diserbanti di seguito, Sì? Là c'è la talpa. C'è la talpa. Se non c'è la talpa, schifezza. È schifezza. Sotto di te, guarda qua, guarda. Questo ha fatto una talpa, no? Sì, questo, guarda. questo, questo. Vedi il terreno messo in biodinamica com'è? L'hai visto che nero che è, vedi? Così. Questo qua è tutti quanto il legno del sottosuolo che ho rato sotto, foglie di seguito, e viene questo terreno qua.
Biodinamico si dice. Sì, biodinamico. Cioè naturale potremmo dire, no? Naturale, non c'è diserbanti dentro. Perché non conviene mettere diserbanti? Siamo già malati noi col discorso di vivere. E di quello che si respira, e si mangia, si beve. E quindi... Poi torniamo nella nostra cosa. Sì, andiamo avanti con la varietà del radicchio. Questa qui è un'altra sera di Natale come la prima in fondo. Questa? Di un altro colore, hai visto che bello che è? Guarda che bello anche questo. È dentato, guarda che dentatura che ha. Dentato. Guarda che bello. Vedi? Ah, vedi, sì. È come un cristallo della neve. Ah, sì. E poi hai visto quella lì che è differente ancora? Sì. Vedi, ce n'è uno differente dall'altro. Guarda qua. Questi qua sono tutti radicchi antichi che si trovavano in mezzo ai campi di erba medica. Vedi anche questo qua, vedi? Sebbene che è piccolino, guarda la rotondità delle foglie. Guarda che bello. Guarda, vedi guarda che è uno differente dall'altro. Ah sì, guarda qua. Vedi, se tu guardi bene questo qua, voglio vedere, guarda qua. Aspetta, questo qua. Allora, mettilo a fianco di questo qua. Sì. Vedi guarda. la differenza? Sì. E la differenza su quello lì. Ma scusa, anche la differenza delle mani, mettila alla mano, scusa Livio, vediamo. Sì. È leggermente, la tua è leggermente più grande della mia, ma leggermente. Che cosina, qualcosina. Non tanto. Ecco, e cosa fai con sta man qua enorme, Livio, oltre che raccoglie radicchio? Faccio la pittura certosina, che in Italia non ce n'è. Io faccio sempre le cose nuove, ma non sono capite. Perché si capisce sempre quando uno produce tanto che prende soldi tanti. Uno che fa poco, che ha la matrice, che la lascia a parte. Che se ciave. Guarda. Ma abbiamo già fatto qua 20 metri e non ce n'è uno uguale. Prova a guardare questo qua, guarda quanto bello che è questo qua. Vabbè, sì. Guarda questo, guarda. Sono tutti fratelli ma uno diverso dall'altro. Senti, ma Livio, è un segreto dove hai trovato i semi o si può dire? Questo qua, posso dirlo io? Ah sì? Questo qua è il fratello di mia mamma, ero piccolino, io abitavo anch'io in una casa dei contadini, eravamo in 22, 23 dentro. Ma parliamo di dove? Treviso, sempre a Treviso? A Mogliano Veneto. Negli anni 60 allora, dai. Sì, anni Treviso, 60. Mogliano, anni 60. 44, 54, 64. E lì si mangiava questo radicchio qua. Dopo, quando è venuto fuori il radicchio trevisano, questo qui è stato eliminato. Passa! Finito. Non lo voleva più nessuno, perché era più veloce mangiare il radicchio trevisano che non mangiare questo qua. Ma i sapori che ha questo qua, il radicchio trevisano deve inginocchiarsi e baciarsi le radici uno con l'altro. Ecco, bravo. Hai capito il discorso? Allora, spiegami come dagli anni 60 tu sei riuscito a portare fino ad oggi. Sì, questa qua l'aveva il fratello di mia mamma, questa qua. E un giorno sono andato a casa sua che mi ha fatto mangiare il radicchio e ho detto: zio, ma dove hai ancora questo radicchio antico? C'è ancora un pezzo sull'orto, te ne darò un piccolo fagottino, in modo che ti ricorderai di me quando io morirò, ti ricorderai di me. Mio zio è morto 30 anni fa. E da 30 anni fa fino adesso ho sempre portato avanti questa cosa qua e sono 30 anni che ho sempre questa qualità. Non ha cambiato niente, è sempre questa qualità. Ma aspetta, lo zio ne aveva tante qualità, no? Una sola, se hai tutte queste qualità. Aveva lo zio? Tante qualità, di tutte queste qualità. Allora, quello che ha inventato, ho tirato fuori la semente del radicchio trevisano, che dicono che vanno a amore di seguito. È come che io prendessi un radicchio questo qua, lo concimo di più del solito, e più che lo concimo, più si allarga la ciocca del radicchio, capito il discorso? Più che lo nutro, più grande viene, no? Se io questo qua lo lasciassi povero, sarebbe piccolino, ma se io ci metto letame, viene bello così. Livio, qua ci hai messo solo letame qua, al massimo letame. Letame. Ma di? Mucca? Di? No, doparo quello di gallina o quello di mucca, delle volte me ne porta il mio amico, ma cerco di no. Erba e metto un po' di stalatico di mucca o di cavallo. Senti Livio, ma questo verde è radicchio anche questo? Questo qua è un radicchio, questo qua della stessa dinastia, altro che è più forte quel verde cerca di venire un po' più forte. No, è tutto verde, questo qua è solo verde. Sì, non è un verdolino. E questo qua è un altro antico, antichissimo questo qua. Questo qua nel mezzo all'erba, vedi come boccolo di rosa. Questo qua compagno, questo qua è antico, vedi, questo qua è antico, questo è antico. Questo qua è l'antico di una volta, il famoso radicchio di una volta, perché guarda che fine che la costa. Questo assomiglia già di più a quello moderno, vero? Ma è sempre prima che lo manipolassero.
Perché come l'ha manipolato, Livio? Cosa che il radicchio di adesso è manipolato. Non ce n'è, il radicchio trevisano era una qualità solo, o due qualità. Sì. Adesso è il tardivo, il precoce. Sì. Questo qua invece è un vero autoctono della foglia fine e sottile, lo chiamavano il spadone, capito il discorso? Lo spadone questo. Ma questo qui è un autoctono, capito il discorso? È originale. Un fiore anche questo. Vedi, una stella di Natale. Ah, che meraviglia. Quello che hai piantato qua è perché rimanga nel tempo, per no? Per fare le sementi. Per le sementi. Invece quello che pianti qua lo mangi. Lo apro un pochettino a dimora, capito il discorso? Se è troppo attaccato, vedi? Guarda che scuro che è questo qui, guarda. Guarda qua, guarda che rivista, guarda. Allora, quante persone come te, Livio, hanno tutte queste varietà di radicio nel campo? Nessuno. Nessuno? Nessuno. Solo te? Non esiste. Che adesso mi sto un pochettino rompendo le scatole. Sì. E vorrei trovare una multinazionale che mi comprerebbe tutte le sementi. Ah sì? Io le do volentieri perché qui da noi vorrebbero le sementi per fare la genetica del radicchio trevisano e non mi danno niente. E invece multinazionali pagano? Mi pagano. Ah. Allora così noi restiamo senza le nostre opere. Guarda, guarda, per mostrarti. Vuoi vedere quanto bello che è questo qua? Ti faccio vedere il cuore di questo radicchio, che è una cosa rara. È tutto bianco sotto. E questo qua è ricco di lattici, vedi i lattici? Già viene fuori già adesso. Qua, tieni qua. Oh, che bello. Te lo farò sentire io dopo. Là. Senti già l'odore del verde, che profumo che ha. Ah sì. Mettiamo in tasca. Là. Vedi che bella radice che ha. Vedi da qua come che viene fuori il lattice, guarda. Guarda. Ah sì. Questo qua non occorre che venga il ghiaccio, è già rosso, già le foglie lo stesso, vedi, guarda. Ah, perché è il ghiaccio che lo fa diventare rosso? Sì. Ah. Invece questo qua è già rosso prima di che venga il ghiaccio. Ah, che meraviglia. Se vuoi te ne do 4-5, ti porti in casa questa sera e lo mangi crudo. Sei fortunato, guarda qua. Cosa che sei? Questo è un pezzo raro. Questo? Questo avevo paura di aver perso la qualità, guarda. Questo è l'ultimo della specie? Questo qua è una gran qualità, avevo paura di aver perso il seme. Guarda che colori che ha, guarda che colori. Guarda che colore vermiglio che ha dentro. Poi tutto l'insieme, se tu guardi bene dentro, in mezzo qua queste cose sono tutti quanti pieni di radicchio. Invece questo è il radicchio normale, diciamo, no? Sì. Quello classico qua del Treviso. Sì, Treviso, sì. Eccolo qua. Adesso ti mostro una cosa rara. Il radicchio antico, il verdone di una volta. Hai mai visto un radicchio fatto così? Guarda che roba! Sta andando in semente. È un grumo di foglie questo? Sì, un grumo di foglie. Guarda che roba! Aspetta che ti mostro una foglia. Guarda come è fatta la foglia. Là. Guarda qua, guarda che stella di Natale verde. Oh, un'altra stellina qua, sì. Guarda che roba. Se partiamo da qua e poi ci alziamo, guarda che roba, guarda. Questa qui è una cosa fuori da normale. Mi sento i piedi più pesanti, come mai, Livio? Adesso ti dico. Ma è normale? Sentirsi i piedi pesanti? È normale? Dicono che la terra ama il contadino. Ah. Perché resta sempre attaccata ai zoccoli e alle scarpe. Ai piedi. Ecco, se non ama il contadino non resta attaccata, capito il discorso? Ah, che bello. Ma forse non sa la terra che io non sono contadino, Se attacca lo stesso. Ma guarda, adesso le pulirò io, guarda qua, vedi? Ehi. Nel campo io ho sempre piante di malva, di qua, di là. Qual è questa la malva? Sì. E a cosa serve la malva? Non profuma? Tisane. Però non ha profumo, No, non ha profumo. Quindi quanto sarà qua sto campo, Livio? Quanto grande sarà sto campo? Questo qui, non so, 5x5, 25, sarà 2500 metri, 5x5, che sarebbero quanti ettari, Livio? Ma mezzo ettaro. Mezzo ettaro? Mezzo ettaro scarso. E in mezzo ettaro tu coltivi quante varietà di radicchio? 50. 50 varietà di radicchio? Sì. Di Treviso? Si dice... nato qui in una zona di Treviso. Si dice tardivo questo? Radicchio tardivo? No, questo qua è come che tu vuoi metterlo d'estate, d'inverno,
se questo qui tu lo tagli, dopo 15 giorni viene fuori un bocciolo. Come un bocciolo? Sì, tagli via le foglie, le fai lezze e dalla pianta tagliata, dopo 15 giorni, 20 giorni vengono fuori i boccioli, capito il corpo? Nasce di nuovo, si procreano, vedi, guarda. Quello lì è stato tagliato e è venuto fuori così, vedi? Ah, questo? Se tu guardi bene, questo qui ha la forma del radicchio antico una volta, perché era un verdolino macchiato così, vedi? Sì. Guarda che bellezza, guarda che bellezza. Sì. Aspetta che te lo taglio. Fate un'eccezione. Questo qui è il famoso radicchio vecchio di una volta, quello che si trovavano nei campi dell'erba medica. Guarda. Ah sì. Vedo. Dove andiamo adesso, Livio? Verso casa. Ma quanto ne produci qua ogni anno, radicchio? A me mi basta per casa mia. Non mi interessa neanche gli altri. Non mi interessa neanche un assaggino agli altri. Niente. L'anno scorso ne ho fatto sedare un po' di qua, un po' di là, su 2 o 3 ristoranti, ma loro martellano quello lì perché va bene così. Dove vai? Non è... Ah, ci puliamo le scarpe così. Magari in mezzo a sta terra c'è qualche semino di radicchio. Sì. Senti, ma adesso vediamo come si imbianca il radicchio. Ti mostrerò com'è il ragionamento. Eccolo qua. Ah però. Aspetta, ti do una mano. Guarda che bello. Questo è di tante varietà, no? Questo qua è un po' misto, un po' misto. È quello delle 50 varietà. Là. Tagliato e messo in acqua? Sì, in acqua. Le radici sono in acqua? In acqua, guarda. Hai visto? Ma perché le hai messe in acqua? Perché diventano rosse così poi? Bianchi, no, devono diventare bianchi. Ah, bianchi. Da verde a bianco? Sì, da verde a bianco. Io ti lascio la radice, poi quando tu vai a casa lo tagli da qua. Assomiglia al dente di leone, hai visto che assomiglia al dente di leone? Dente di leone? Le foglie assomigliano al dente di leone. Ma quanto stanno in acqua qua il radicchio? Quanto lo lasci in acqua? 15 giorni. Acqua corrente e acqua stagliante, come che tu lo vuoi fare. Qual è la differenza con l'acqua corrente? L'acqua corrente va e l'acqua resta più pulita. Ma quella stagnante ogni 3 giorni cambia l'acqua, no? Ma devono stare al buio come erano adesso? Al buio, sì. Al buio, per 15 giorni? Sì. Allora, stando al buio, da verde così diventa bianco così. La clorofilla cambia. Ma oltre a una differenza di colore, no? Ma c'è anche una differenza di gusto con questa... Sì, con l'imbiancamento. Sì, ma il gusto sta già nel DNA. Ma perché lo imbianchi? Cosa serve l'imbiancatura? Perché venga un pochettino più tenero da mangiare. Bisogna prenderlo come sta, è un buon olio di oliva e morta lì. E via, un po' di aseo, no? Aceto. Aceto di vino, proprio veramente quello buono. Quello di vino. Un po' di sale. Guarda che la morte del radicchio trevigiano è nato e morto con l'aceto di vino. Vino nero una volta, perché bianco non ce n'era, vino nero particolare. La morte è sua, la morte è sua. La morte è sua, quella lì. Eccolo lì. Vedi quante qualità ti hanno già dato già dentro adesso. Guarda, guarda. Senti, ma è vero che questo tipo di radicchio può nascere solo qua in queste terre della pianura trevigiana o si può piantare in tutta Italia? Cresce in tutta Italia o no? O ci vuole una certa umidità, un certo freddo? No. Il radicchio puoi piantarlo in qualunque parte. In questa zona nota qua trevigiana, vedete seguito, c'è una qualità di terreno, capito? Nella qualità di terreno ci sono i minerali, ci sono i sali, ci sono tutto quello che tu puoi immaginare della terra di questa qualità che ha questi sapori. Quindi il radicchio piantato in Sicilia crescerebbe, ma non sarebbe così? Ma non ha certo, è come che gli piantassi una cosa della Sicilia qua che non ha i sapori, i gusti del fondo del terreno, capito il discorso? Ho capito. Guarda qua. Io ho la qualità per te. Per me e basta. Per me e i miei amici, capito il discorso, e basta. Non do più niente a nessuno, basta. Senti, ma prima la provocazione di dire che se i semi li acquistano una multinazionale glieli vendi.
Ma se vi è un bravo agricoltore qua della zona e ti dice Livio, ci no, tengo no, io a portare avanti. No, perché loro vogliono una cosa e far presto e prendere soldi. Loro vogliono una cosa veloce e che sia rimunerante subito, capito il discorso? Dopo che faccia bene, faccia male, non interessa un cavolo. Aspetta, ti tiro fuori un'altra cosa bella. Là là, guarda questo che colore che ha. Assaggio, eh? Sì, mangia. Così si mangia così proprio? Sì, è buono così. Senti che carnoso che è, duro da masticare. È amarognolo però, Livio. Sì. È amarognolo, È un po' amarognole. Buon però, amaro c'ho. Sì, perché tu sei abituato a mangiare il radicchio, quello imbiancato, no? Questo qui sarebbe il colore del radicchio che si mangiava una volta sui fagioli. Questo? Sì. Quindi questo con radice e fasioi, qua viene una roba meravigliosa. Ticciole di pancetta. Senti, ma si mangia tutta la foglia fino in fondo? Sì, se vuoi mangiarlo fino a tutto, ma se no, se vuoi fare a meno, fai a meno. È un po' amarognola, sopportabile, però sì. Qua forse condito se è più buono. Sì. Dopo ti davo anche due radici. Allora, con questo radicio in mano noi vi salutiamo. Mangiatevi il radicchio quello trevigiano. Che noi altri se mangiamo questo. Che noi altri se mangiamo questo qua. Andiamo a mangiarlo, dai, andiamo a mangiarlo, via! Ricordatevi bene sì? Che questo qui è il tartufo. Sì. Il radicchio trevigiano è la patata. È la patata. Come rarità. Dai, come rarità.